Mari che corte, Mari che corte E' caldissimo, pure finestre aperte E' calottiera Già è al caldo vuole Forza Padova! Sì, Padova! Siamo a sistemarla, se almeno abbiamo 21, 21 e mezzo adesso Che si riesce a stare 21 e mezzo, 20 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 e mezzo, 24 e mezzo 24 è illegale, è caldo anche l'estate con l'estate Ci andiamo a leggere l'estate Aiorso! Sì, guardano qui Grazie a tutti Grazie! Che schifo! Dai, posa! Che aveva i piedi fuori basso. L'aventato indietro ha spestato il centro col piede. E difesa bene! Dai, dai, dai! Dai, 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 dai! Dai, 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 dai! Bravo, Pati! Dai! Buon appetito! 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 Vi salve! Vi salve! Vi salve! Vi salve! Vi salve! Grazie. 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 Antonio va bene così Dai dai Adesso sono indietro Ragazzi in balzo Attenti la No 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 E' questo no? Che è la pole Bravo Bravo Patrice Bravo Sara Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.